Bentornati su It's Fisherman Channel World News. Cominciamo subito con le principali notizie dal paese. Sicuramente ha sconvolto oggi l'opinione pubblica sapere che sono stati arrestati due persone oggi a Roma che hanno violato per anni, dal 2010 circa, i computer e la posta elettronica, messaggi e chiamate di innumerevoli persone importanti quali Matteo Renzi, il capo della finanza, Mario Draghi addirittura, prelati, insomma un po' di tutto. Una, diciamo, Wikileaks italiana si sta per aprire, un vaso di Pandora, molte informazioni saranno state scoperte. L'importante sarebbe capire adesso a cosa servivano per divulgarle, non si sa ancora. Un server negli Stati Uniti è stato sequestrato, anche tutto il materiale ritrovato a Roma, vedremo nelle prossime ore le indagini come andranno. Poi passiamo a Grillo, perché Grillo fa retromarcia essenzialmente dopo aver tentato la scalata con i liberali, torna da Farage ma con durissime condizioni, quindi diciamo un KO in Europa di Grillo, una brutta avventura, e forse adesso sta iniziando a diventare quel volta gabbana che lui predica di non volere in Parlamento. Forse lo sta facendo anche lui un pochetto. Poi passiamo al caso di Dylan Roof, di 22 anni, che è stato condannato negli Stati Uniti per la strage di Charleston, che ricorderete nel 2015, dove uccise in chiesa 9 nordafricani. A questo proposito è stato condannato a morte oggi, e quindi per la strage di 9 nordafricani negli Stati Uniti è stato condannato a morte. Mentre se guardiamo il caso che adesso ci presentano in Svezia, Anders Breivik, scusate la pronuncia, della strage di Utøya del 2011, nella quale uccise 77 persone e ha ricevuto 25 anni. Oggi, oltre a comparire per sfidare il governo svedese, perché è lui contro il governo per crimini contro lui, nel quali lui dice di essere stato male dentro le carceri, e lui ha solo 25 anni da scontare. Ebbene, oggi lui si è presentato addirittura all'udienza facendo il saluto nazista. Ebbene, è così, secondo me si sta un po' facendo beffe del governo. Poi andiamo al caso di Bitonto, dove un treno è passato con le sbarre alzate. Perché c'è questo episodio? Perché lì ci fu la strage di Corato, che ricorderete nel 2016, nell'estate, e certo la manutenzione delle sbarre, per carità, un guasto può accadere, però diciamo che evidenzia ancora dei problemi molto gravi. Queste erano le principali notizie di oggi, grazie per averci seguito, noi ci vediamo domani sera a 1.